Buonasera e ben ritrovati con il TG Flash di New Sicilia ed eseguiti i titoli più importanti del pomeriggio. Assolto il deputato Riccardo Gennuso, accusato di estorsione, lo hanno deciso i giudici della quinta sezione del Tribunale di Palermo perché il fatto non sussiste. Si è tenuta oggi a Catania una riunione organizzata per discutere del rilancio dell'area industriale della provincia etnea, progetto che sarà reso possibile dallo stanziamento di 50 milioni di euro e che l'assessore regionale Tamaio ha definito una priorità della regione. Ci spostiamo a Motta Sant'Anastasia, nel Catanese, dove un uomo di 43 anni, già denunciato qualche anno fa, ha aggredito e violentato la moglie. Poco dopo si è scagliato anche contro i sanitari del 118 giunti sul luogo. Necessario quindi l'intervento dei carabinieri che hanno arrestato il catanese. Cambio ai vertici dell'azienda siciliana Trasporti. Alessandro Virgara è il nuovo presidente che resterà in carica fino all'effettiva trasformazione in house dell'AST, che dovrebbe avvenire entro i prossimi 4-5 mesi. Chiudiamo con il meteo. Si mantiene instabile il tempo in Sicilia, dove domani si alterneranno sole e nubi, possibili piogge nel Messinese. E con questo è tutto, prossimo appuntamento domani alle 13:30. Grazie per averci seguito, arrivederci.